La peste tra noi è la fine! Che prege! Siete condannati! Condannati tutti! Festevolmente viversi vuoi! Le altre ragioni dalle tristezze ci ha fatto fuggire! Amici, no pensiamo al male! La peste ce la siamo lasciata agli spagni! Siamo in 10 e in 10 giorni resteremo qui! Ogni giorno a turno ciascuna di noi sarà re o regista che indicherà un tema o argomento assombracchino. E su questo tema ognuno di noi branderà una novella! Piace mai la mia proposta? Sìììì! Monacella mi farei, se io pensassi e se ne accetta E il nome che io vorrei, sarei sua bella angioletta Ed ancora vorrei avere un buon frate vado e bello Che mi desse ogni piacere, come anch'io mi desse a regno Oh, l'arcandolo Gabriele, che sono morto, è l'ora del giudizio Fate dentro, prendi Eh, fateci pensare, non d'ordine Giacet, giacet valè, sì, giacet, giacet valè Prendi, prendi Nooo, resisti, resisti figliolo Maldola via, non sarà l'altra parte Ehi, invece, ehi, invece Trigione, ma non sei altro Vai, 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 vai Vai Non so perché i nomi innamorati non c'hanno tanto bisogno da fare i poeti E con usa Finuncia Amore mio, non mi mando via In armeggio E allora Con tutto Sì, sì, con tutto Per il cuore Sì, pure con quello Oddio, che croaca Tutta Sì, cercetelo Hai un bianco e bracico che ti guatterà anche gli altri Come puoi sopportare Io te la sarò l'ottima Oh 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 Gío, Gío, Gío Ci parevo loro una purga che non c'è una cacaburo là Mardino di caldino Masculazione masculazione Ma siamo sicuri che tutta questa schifezza sarà il vecchio? Uè! E per chi mi ha picchiato per una maga da quattro soldi? Queste sono quattro porzioni di burgo cavallino e ci farebbero che da un buon vero! La più che sento la festa è finita e gli umani genti tornarono alla vita di tutti i giorni, soffrendo, gioendo e dimenticando le promesse fatte.